Ciao a tutte care amiche gomitoline e ben ritrovate nel mio canale. Oggi vediamo insieme come realizzare queste mattonelle a forma di margherita dall'effetto 3D, che saranno le protagoniste del nostro prossimo progetto. Andremo ad utilizzare il filato Basic Cotton della colorazione azzurra, bianca e gialla e andremo ad utilizzare un uncinetto da 2,5 mm. Con il filato giallo andiamo a realizzare un anello magico. Se non avete visto il video vi lascerò il link in descrizione nelle schede in alto e nelle schermate finali. All'interno dell'anello magico andiamo a realizzare 8 maglie basse. Terminate tutte le nostre maglie basse, andiamo a stringere l'anello magico e andiamo a chiudere il giro con una maglia bassissima puntando l'uncinetto sulla prima maglia bassa che abbiamo lavorato all'inizio del giro e andiamo a fare una catenella di sicurezza. A questo punto possiamo tagliare il filo e andiamo a prendere il filato bianco. Andiamo a realizzare un nodino scorsoio e puntiamo l'uncinetto su una maglia bassa all'interno del cerchietto giallo che abbiamo lavorato. Inseriamo il nodino scorsoio con il filato bianco e lo portiamo fuori. Vado a fare 3 catenelle in sostituzione della nostra prima maglia alta e nello stesso punto vado a lavorare un punto popcorn, conosciuto anche come punto petalo, composto da 5 maglie alte. Quindi nella prima maglia bassa andiamo a realizzare il nostro primo punto popcorn. Terminate le nostre 5 maglie alte, vado a sfilare leggermente la solina e punto l'uncinetto all'interno della prima maglia alta che abbiamo lavorato in questo modo. Riaggancio la solina, prendo di nuovo il filo e lo faccio passare attraverso tutte e due le asole. Ed ecco qui il nostro primo punto popcorn. Vado a fare 3 catenelle e nella maglia bassa successiva vado a ripetere nuovamente il punto popcorn. Quindi vado a fare 5 maglie alte, tutte e 5 nello stesso punto, e le vado a chiudere nel modo in cui abbiamo appena visto. Rivediamolo un attimo, andiamo a sfilare la solina e andiamo a puntare l'uncinetto sulla prima maglia alta del gruppetto di 5 che abbiamo appena creato. Agganciamo anche quella che abbiamo sfilato, prendiamo il filo e lo facciamo passare attraverso tutte e due le asoline. E successivamente vado a fare 3 catenelle e continuiamo in questo modo per tutte le altre maglie basse che ci restano. Terminati tutti e 8 i nostri punti popcorn, ecco qui la margherita che inizia a prendere forma. Andiamo a fare ancora 3 catenelle e andiamo a chiudere con una maglia bassissima sulla prima catenella che abbiamo lavorato per il primo petalo, quindi al centro del primo petalo. E andiamo a fare una catenella di sicurezza e possiamo tagliare il filo. Adesso andiamo ad utilizzare il filato azzurro. Anche qui andiamo a realizzare un nodino scorsoio. Inseriamo l'uncinetto in un archetto qualsiasi delle 3 catenelle. Agganciamo il nuovo filato, lo portiamo fuori e andiamo a fare 3 catenelle in sostituzione della prima maglia alta. Filo sull'uncinetto, entriamo nuovamente nello stesso punto e andiamo a fare ancora 2 maglie alte. Quindi nell'archetto di 3 catenelle abbiamo un totale di 3 maglie alte. Adesso filo sull'uncinetto, entriamo nell'archetto successivo e andiamo a nascondere anche i fili. In questo archetto andremo a realizzare l'angolo della nostra piastrella, quindi andiamo a fare 3 maglie alte, 3 catenelle e ancora 3 maglie alte all'interno dello stesso punto. Quindi nell'angolo della nostra piastrella abbiamo 3 maglie alte, 3 catenelle e 3 maglie alte tutte nello stesso punto. Nel punto successivo andiamo a ripetere le nostre 3 maglie alte singole, quindi filo sull'uncinetto, entriamo nel punto successivo, qui dove abbiamo fatto le 3 catenelle, e andiamo a fare le nostre 3 maglie alte. Nell'archetto successivo andiamo a ripetere nuovamente l'angolo, quindi andiamo a realizzare 3 maglie alte, 3 catenelle e 3 maglie alte nello stesso punto e continuiamo in questo modo fino alla fine del giro, quindi alternando un angolo
e 3 maglie alte semplici nel punto successivo. Terminato il giro, vado a chiudere con una maglia bassissima sulle prime 3 catenelle che abbiamo lavorato all'inizio del giro. Ed ecco qui che la nostra piastrella inizia a prendere forma. Adesso andiamo a fare 3 catenelle in sostituzione della prima maglia alta e andiamo a realizzare una maglia alta in ciascuna maglia alta del giro precedente. E negli angoli vado a lavorare 3 maglie alte, 2 catenelle e 3 maglie alte, tutti nello stesso punto. E continuo in questo modo fino alla fine del giro. Quindi andiamo a realizzare una maglia alta in ciascuna maglia alta del giro precedente e l'angolo lo vado a lavorare con 3 maglie alte, 2 catenelle e 3 maglie alte. Arrivati al termine del giro, vado a chiudere con una maglia bassissima puntando l'uncinetto sulla terza catenella che abbiamo fatto all'inizio. Andiamo a fare una catenella di sicurezza e possiamo tagliare il filo e sfilare il lavoro. Ed eccola qui la nostra carinissima piastrella Margherita 3D finalmente completata. E come già vi ho anticipato all'inizio del video, proprio questa mattonella 3D sarà la protagonista del nostro prossimo progetto. Quindi mi raccomando, iniziate ad uncinettare e noi ci vediamo la settimana prossima appunto con il top Margherita. Ciao!